Io sono il vento, soffio ovunque libero, ma anche solo nel cielo della vita, che munta ad ogni respiro. Quando penso di essere arrivato cambio rotta, vado via da chi mi ama e amo ciò che è lontano. I segue, fedele, sono la mia ombra, invisibile, muta e accondiscendente. Anche quando sono stanco, fermarmi non posso perché il mio animo grida ciò che la mente respinge. Ma non ho rimorso. Accarezzo i volti ed asciugo le lacrime di chi soffre. Do fiato i sorrisi al pianto, mi prendo beffa a dei prepotenti, sollevo il loro mantello e porto via il loro cappello. Roba fatta solo con stoffa di presunzione. Uccito poi con figli di arroganza. Prova a sputarmi contro e vedrai. Più mi si stringe e più sono inafferrabile. Arrivo quando meno te lo aspetti, mi puoi vedere solo attraverso l'ondeggiare sinuoso di un prato e alla dolce danza di foglie sospese. Spingo nubi che prendono forme assai diverse. Tutto perché so di adempiere ad un destino. Quello di essere di Dio il respiro. Grazie.